Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale Menodeto, finalmente l'età del rame. In questo video vi mostrerò tutte le novità dell'ultimo aggiornamento Minecraft. Il rame è finalmente diventato il protagonista di Minecraft, si trova sempre nelle profondità della terra, ha caratteristiche simili al ferro, con l'unica differenza che lui può ossidarsi nel tempo. Questa dell'ossidazione è una meccanica unica in Minecraft e comporta un cambiamento del colore dei blocchi di rame. Non tutti, poi vedremo quali possono ossidarsi e quali non possono ossidarsi. Ma tranquilli, c'è anche la possibilità di bloccare la sua ossidazione, quindi bloccare il suo colore usando la cera d'api, oppure tornare all'ossidazione precedente utilizzando l'ascia. Ma adesso andiamo subito a vedere tutte le novità dell'aggiornamento. Prima di iniziare con i blocchi nuovi, voglio un attimo fare una premessa riguardo il rame. Allora, partiamo dal primo livello, che è il blocco di rame classico, poi il livello di ossidazione successivo, rame esposto, il livello ancora successivo, rame corroso, fino ad arrivare all'ultimo livello di ossidazione, rame ossidato. Gli altri 4 blocchi sono gli stessi visti precedentemente, ma su di loro è stata applicata della cera d'api, in questo modo da bloccare il passaggio da un'ossidazione all'altra. A parte il blocco dell'ossidazione, attraverso l'ascia possiamo tornare all'ossidazione precedente. Quindi proviamo con il blocco di rame ossidato, con l'ascia andiamo a ritornare al livello precedente fino al blocco di rame classico. Questa meccanica di ossidazione vale anche per gli altri blocchi nuovi di rame, tranne alcune cose che hanno delle eccezioni, ma che vedremo successivamente in questo video. Iniziamo con le botole. Come vedete abbiamo la botola per ogni livello di ossidazione. La ricetta di fabbricazione la metterò qui in alto nel video. La stessa cosa abbiamo anche per le sbarre, prima le avevamo di ferro, adesso le possiamo avere anche in rame, sempre con tutti i livelli di ossidazione. Poi abbiamo le catene, qua c'è stata una piccola distinzione, prima c'era la catena classica, adesso la catena classica viene specificata come catena di ferro, proprio per distinguerla da quelle di rame. Poi abbiamo i parafulmini, sempre nelle versioni varie di ossidazione. E poi abbiamo delle grandi novità. Infatti abbiamo la torcia di rame. Come vedete, una colorazione diversa dalla torcia classica. La ricetta di fabbricazione prevede bastone, carbone e sopra pepita di rame. Sì ragazzi, abbiamo anche le pepite di rame. Come per la torcia di colore verde abbiamo anche le lanterne. La fabbricazione è semplicissima, torcia di rame al centro e tutte pepite di rame intorno. Vi devo dire che queste lanterne sono veramente spettacolari. Abbiamo anche l'intera armatura in rame ed anche pala, piccone, ascia, zappa e spada. Questi non subiscono il processo di ossidazione. Per quanto riguarda invece la fabbricazione, possiamo utilizzare le stesse ricette che si usavano in passato per ferro, diamanti o altri materiali. Per quanto riguarda invece la classificazione degli oggetti in rame, possiamo metterlo tra lo stesso oggetto in pietra e lo stesso oggetto in ferro. Abbiamo anche la bardatura in rame, questa come ben sapete non è craftabile, ma possiamo solamente trovarla in qualche baule, naturalmente se siamo fortunati. La bardatura non subisce ossidazione, quindi resta di questo colore qua che vedete. Adesso passiamo ai bauli. La ricetta di fabbricazione prevede baule al centro e lingotti di rame intorno. L'utilizzo è uguale al baule classico. Ha giusto qualche differenza, tra cui il rumore durante l'apertura come avete ascoltato è diverso, e un'altra differenza fondamentale riguarda però il suo utilizzo da parte del golem di rame. Questo però lo vedremo dopo. Un'altra particolarità di questi bauli, a parte il colore in base all'ossidazione, che possiamo creare bauli grandi e possiamo combinare anche due livelli di ossidazione diversi.
Infatti aggiungendo a quello base il livello di ossidazione rame esposto diventerà un baule grande e prende l'ossidazione minore, quindi sarà un baule di questo colore qua. Andiamo a fare la prova. Ok, la stessa cosa se prendiamo altri due bauli, per esempio prendiamo quello corroso e quello completamente ossidato, prenderà il colore del baule di rame corroso. Adesso passiamo all'argomento più interessante di questo aggiornamento. Infatti adesso andiamo a parlare del golem di rame. Per prima cosa andiamo a vedere come generare un golem di rame. Allora, ci serviranno dei blocchi di rame, va bene di qualsiasi ossidazione. Naturalmente il risultato sarà in base al blocco che noi andiamo a posizionare. Sopra il blocco possiamo mettere o una zucca intagliata o una lanterna di zucca o una classica zucca e poi con le cesoie andiamo ad intagliarla. Facciamo subito l'esempio. Mettiamo prima la zucca intagliata, come vedete abbiamo il golem di rame e sotto di esso il blocco diventerà un baule. Facciamo anche con il livello di ossidazione successivo. Ok, e andiamo anche con gli altri livelli. Ed ecco a voi i golem nelle 4 varianti di ossidazione. Andiamo adesso a vederne il funzionamento. L'obiettivo del golem di rame è quello di spostare e sistemare oggetti all'interno dei bauli, ma attenzione che c'è una piccola distinzione sui bauli. Infatti può solamente prendere dal baule di rame e può solamente inserire nei bauli classici e non viceversa. Inoltre, per inserire oggetti all'interno del baule deve trovare una corrispondenza, altrimenti lui non potrà posizionare l'oggetto nel baule giusto. Il suo spazio di azione è di 65 x 65 dal punto di origine, mentre per quanto riguarda sempre dal punto di origine può muoversi in 8 in altezza o 8 in profondità. Andiamo subito a fare un esempio con i bauli. Andiamo a generare un golem di rame. Mettiamoci un pochettino più qua. Ok, abbiamo il nostro golem di rame. Qui nei bauli abbiamo 32 diamanti, qua 32 mele, qui un piccone e qui 32 fiori. Il golem adesso è andato nel suo baule di rame ma non ha trovato niente. Andiamo a mettere adesso per esempio diamanti, fiori, un piccone e 32 mele. Ha preso i diamanti, come vedete ne ha presi 16 e adesso sta trovando il baule giusto. Qua ne abbiamo 32, adesso il golem ha trovato il baule giusto e posizionerà i nostri 16 diamanti. Adesso farà lo stesso con altri 16 diamanti, il tempo che trova il baule giusto. Questo non è quello delle mele. Un altro poco, un altro piccolo sforzo e ha trovato il baule dei diamanti e ha posizionato tutti e 32 diamanti nel baule giusto. Adesso farà la stessa cosa con fiori, piccone e mela. Ok ragazzi, ha quasi completato il suo lavoro, mancano le 16 mele. Ok, lavoro completato del nostro golem. Andiamo a vedere i bauli, sono completamente messi in ordine. Adesso andiamo a fare la prova con un oggetto, per esempio la catena in ferro. Lui prenderà la catena ma non troverà una corrispondenza nei bauli, quindi resterà con questa catena alla ricerca del baule giusto. Adesso proverà l'ultimo diamante e non ha trovato nessuna corrispondenza. Come vedete ha ancora la catena tra le mani. Andiamo a mettere invece un baule vuoto e con il baule vuoto, non avendo corrispondenze, potrà posizionare all'interno la catena. Come vedete è andato direttamente sul baule vuoto e ha posizionato la nostra catena, quindi il suo lavoro è completo. Come gli altri blocchi rame, anche lui tenderà ad ossidarsi fino ad arrivare all'ultimo livello di ossidazione, fino a bloccarsi completamente.
Per fare prima andiamo a generare il golem direttamente all'ultimo livello di ossidazione, quindi il rame direttamente ossidato. Andiamo a mettere sempre la zucca intagliata sopra ed ecco il nostro golem all'ultimo livello di ossidazione. Tra qualche secondo diventerà una statua. Aspettiamo un pochettino. Ed ecco a voi che è diventato una statua. Può assumere diverse posizioni, le ho messe anche qui come vedete, delle statue di livelli diversi di ossidazione. In base alla loro posizione hanno impulsi diversi, in questo caso come vedete 1, se cambiamo la posizione, quindi 2 livelli, 3 in questa posizione e 4 nell'ultima posizione, dopodiché si ritorna alla posizione iniziale. Dal livello di statua possiamo farlo ritornare in vita. Come si fa? Attraverso l'ascia. Dobbiamo dare diversi colpi perché ogni colpo ritorna al livello precedente. 1, 2, 3, 4. Adesso è il primo livello. Con un altro colpo ritornerà in vita il nostro golem. Ehi, ci sei? Sì, ci sei. Il golem alla sua morte può lasciarvi dei lingotti. Andiamo a fare la prova. 1, 2. E come vedete abbiamo ricevuto 2 lingotti di rame. Come per gli altri blocchi di rame possiamo bloccare il livello di ossidazione del nostro golem, sempre attraverso la cera d'api. In questo modo abbiamo bloccato il suo livello di ossidazione, resterà sempre di questo livello. Un'altra piccola curiosità è la loro amicizia con il golem di ferro. Infatti il golem di ferro potrà donare al nostro golem di rame un fiore e il golem di rame metterà questo fiore proprio sulla sua testa. Per quanto riguarda gli oggetti rame di questo aggiornamento abbiamo finito ragazzi, ma passiamo ad un altro oggetto, gli scaffali. Ed ecco a voi tutti gli scaffali ragazzi. Come vedete possiamo averlo per qualsiasi tipo di legno presente in Minecraft. La ricetta di fabbricazione però richiede solamente o i tronchi del legno scortecciato o il gambo sempre scortecciato. Altre tipologie di legno non vanno bene. Andiamo a vedere anche come fabbricarlo. Vanno messi 3 blocchi sotto, come vi ripeto, di tronco scortecciato e 3 sopra. In questo modo riceveremo 6 blocchi di scaffale di quercia. Il suo utilizzo sembrerebbe simile a quello della cornice, ma non è così. Infatti andiamo a dire, nella cornice sarà possibile mettere un solo oggetto di questo tipo. Infatti abbiamo messo una sola mela con il tasto destro. Nello scaffale con il tasto destro riusciremo a mettere tutti e 63 oggetti che avevamo nell'inventario. In poche parole lo scaffale possiamo dirlo come un vero e proprio blocco della nostra barra, questa qui giù in basso dell'inventario. Possiamo come vedete metterne 3 nello scaffale in questo modo, quindi andiamo a mettere anche 64 blocchi d'erba e i 2 blocchi di ferro. Per riprendere l'oggetto selezioniamo lo spazio vuoto nell'inventario e ci riclicchiamo col tasto destro e riceveremo le nostre 63 mele. È possibile fare anche uno switch, quindi per esempio mi vado a selezionare sul tronco di quercia scortecciato e vado a cliccare tasto destro sulla mela. Come vedete la mela la troveremo nell'inventario e il legno nel nostro scaffale. Un'altra possibilità è quello di dare un impulso allo scaffale in modo da modificarlo. Andiamo a vedere come è possibile farlo. Allora possiamo modificare in questo modo, come vedete da 3 slot separati ne vedremo uno completamente intero. Questa cosa si può fare fino a 3 blocchi. Vi faccio anche vedere. Adesso abbiamo 6 spazi uniti e adesso 9 spazi uniti, che è lo stesso numero della nostra barra dell'inventario. Come vedete 9 spazi li abbiamo sotto e 9 spazi li abbiamo qui nello scaffale. Al quarto come vedete non sarà possibile unirlo, ma ci sarà sempre la divisione tra questi scaffali. Voi direte, ma a che cosa serve avere questi spazi uniti? Adesso andiamo a vederlo. Iniziamo a fare la prova solamente con uno scaffale ma attivato, quindi con i 3 spazi uniti. Cliccando su qualsiasi blocco nel nostro inventario, tasto destro,
andremo a posizionare nella nostra cornice gli ultimi 3 oggetti, 1, 2, 3, in questi slot. Ricliccando il tasto destro andremo a prenderli tutti e 3, sempre gli ultimi 3, attivandone un altro, quindi 6 blocchi. Adesso vado un attimo a spostare gli scaffali qui. Con il tasto destro, sempre in qualsiasi posizione del nostro inventario, andremo a mettere negli scaffali gli ultimi 6 oggetti. La stessa cosa vale mettendone 9 insieme, quindi praticamente tutto il nostro inventario. Questo significa avere una barra completa del nostro inventario con la possibilità di switcharla con un solo tasto, quindi avere una selezione di scaffali, faccio un esempio per l'esplorazione, un'altra selezione di scaffali, si sta facendo buio, un'altra selezione di scaffali per la costruzione o per altre avventure vostre in Minecraft. Ma in tutto questo lo scaffale ha un potenziale enorme dal punto di vista decorativo. Infatti potete divertirvi tantissimo per decorare le vostre costruzioni con questi scaffali. Adesso andiamo a vedere le ultime novità. Hanno modificato tutte le icone dei coloranti e queste le possiamo benissimo abbinare all'interno degli scaffali per alcuni effetti decorativi. Hanno anche aggiunto un manichino, ve lo faccio anche vedere. Eccolo qua ragazzi. Questo da utilizzare attraverso il blocco di comandi. Un'altra novità dal punto di vista tecnico è quella del tasto F3, infatti vi dà la possibilità di modificare queste impostazioni cliccando F3 più F6, vi dà la possibilità di inserire o togliere alcune informazioni nella schermata del debug, questa qua, dove di solito andiamo a vedere le coordinate. Ok ragazzi, io vi saluto per questo episodio, spero di avervi detto tutto di questo grandissimo aggiornamento Minecraft. Vi ricordo come sempre like a questo video, iscrizione al canale, attivate la campanella in modo da non perdervi i prossimi video di Mario Dedo e noi ci vediamo quindi al prossimo episodio. Ciao a tutti ragazzi!